L'Europa, un'opportunità comune. Lavoro, cultura e guadagno. E questa è l'Europa che sogno. Siamo tutti uguali, siamo europei. L'euro ci ha resi cittadini europei. Nato in Germania, studio in Italia. Sono europeo. Sono un cittadino europeo, made in Italy. Nell'euro? Ci spero. No euro? No, parti. Essere europei è uno stile di vita. In una moneta, un'unica grande nazione. Lavoro, cultura e guadagno. Lavoro, cultura e guadagno. Lavoro, cultura e guadagno.